Torta salata keto low carb con salsiccia e friggitelli. Dopo aver tostato i semi di girasole li ho ridotti a farina. Ho unito la farina di mandorle, la fibra, il sale e un pizzico di gomma di xantano. Poi il burro e infine l'acqua. Ho impastato e poi ho conservato il panetto in frigorifero. In una padella antiaderente ho rosolato friggitelli, cipollotto e pasta di salsiccia e cotto per 30 minuti. Poi ho aggiunto tutto il resto degli ingredienti, mescolato per bene e messo da parte. Ho steso la frolla in uno stampo, bucherellato il fondo e cotto in forno per 10 minuti. Poi l'ho riempita con il condimento e finita di cuocere in forno. Ed ecco pronta la nostra torta salata keto low carb, perfetta per qualsiasi occasione. Ciao, buon appetito!